morì per la bellezza ma ero appena abituata alla tomba che uno che morì per la verità fu deposto in una stanza attigua mi chiese piano perché sei mancata per la bellezza risposi e io per la verità sono una cosa sola noi siamo fratelli disse così come congiunti che si incontrino di notte parlammo fra le stanze finché il muschio raggiunse le nostre labbra e coprì i nostri nomi Emily Dickinson